Questa interrogazione vuole porre l'attenzione su quanto sta avvenendo, ma non da adesso, Assessore, ma da parecchi anni in questa regione per quanto riguarda la gestione e quindi la raccolta, il trattamento e lo smaltimento dei nostri rifiuti, sia rifiuti urbani, sia rifiuti speciali pericolosi che non pericolosi. Questo perché noi abbiamo più volte ovviamente richiamato anche all'attenzione della Giunta la necessità anche di aggiornare alcuni piani, alcuni sono in fase di aggiornamento, lo vedremo anche nelle prossime sedute della quarta commissione, altri invece sono stati realizzati anche di recente, approvati dalla Giunta regionale e così come prevedono le normative europee gli atti di pianificazione anche approvati in questa regione devono evitare la migrazione fuori regione. Questo è uno degli obiettivi principali del piano regionale, ad esempio, di gestione dei rifiuti speciali. Ora, ovviamente questo principio, che è il principio di prossimità, che come abbiamo richiamato nell'interrogazione deriva anche da normative e direttive europee sulla gestione dei rifiuti, vale anche all'incontrario. Noi dovremmo approvare impianti che evitano l'ingresso di rifiuti nella nostra regione. Ma ultimamente abbiamo visto che ci sono state richieste e ormai possiamo anche dirlo, autorizzazioni di impianti che vanno esattamente in direzione opposta a quella della pianificazione regionale. Allora, siccome spesso e volentieri ci diciamo che non possiamo limitare o evitare l'autorizzazione di questi impianti perché c'è il libero mercato, c'è la libera circolazione dei rifiuti, ecco, con questa interrogazione abbiamo solo voluto porre all'attenzione della Giunta che secondo la Corte Costituzionale questo non è vero. E quindi vediamo adesso se anche per la Giunta regionale questo è vero oppure no. E la prego, Assessore, mi dia la risposta a lei perché io a lei l'ho chiesta. Se la volevo chiedere alla Direzione Centrale Ambiente o al Servizio Rifiuti lo andavo a chiedere in via Carducci. Siamo in piazza Oberdan e io l'ho chiesto alla Giunta regionale. Grazie. Grazie. Assessore Scocimarro. Sì, grazie. Anch'io ho gli uffici in via Carducci comunque e quindi no, piazza Oberdan non ho l'ufficio. Quindi giova premettere che questa interrogazione si può dare una risposta di carattere teorico generale, non avendo in questa sede l'evidenza specifica delle richieste alle quali fa riferimento nell'incipit viste le richieste. Sul punto si deve rammentare che il procedimento amministrativo autorizzatorio degli impianti di trattamento rifiuti, in ragione della sua complessità e dei diversi interessi in gioco, non è solo una successione di atti, no? Preordinati e di un provvedimento amministrativo, ma anche e soprattutto la sede in cui si coordinano e si contemplano interessi pubblici e privati, talvolta fra loro contrapposti. Questo momento di sintesi trova la sua piena realizzazione nella conferenza dei servizi, sede in cui ciascun soggetto, sia esso istituzionalmente parte del procedimento, sia esso portatore di interesse, contribuisce a formare la decisione finale. Ne consegue che l'accoglimento o il diniego dell'autorizzazione non potrà fondare sul mero criterio di provenienza dei rifiuti, essendo l'autorizzazione amministrativa una somma algebrica complessa di molteplici fattori con un risultato non preventivabile a monte. Come correttamente evidenziato, il piano di gestione dei rifiuti speciali fissa fra gli obiettivi quello di promuovere il principio di prossimità, l'obiettivo numero 4, e di garantire la migliore opzione ambientale complessiva nella gestione dei rifiuti speciali, obiettivo numero 5. Trattasi questi di obiettivi che nella loro formulazione esplicitano nel concetto i principi nucleati prima nella normativa di derivazione comunitaria che, seppure finalizzati a indirizzare la scelta di politica ambientale a livello territoriale, non sono posti dal legislatore come cogenti
In altre parole, tali principi non configurano norme di carattere precettivo, essendo la loro valenza di natura programmatica e fonte di indirizzo per le scelte politiche. Isolando il quadro regionale, dell'ordinamento regionale, si può constatare che non vi è alcuna previsione normativa, regolamentare o pianificatoria che disponga in merito ad un obbligo di diniego di autorizzazioni che fondi tale divieto unicamente sul criterio di provenienza dei rifiuti. Da ultimo, si ritiene che ogni considerazione in ordine alla sentenza citata, seppur proveniente da autorevolissima fonte, debba essere ricondotta allo specifico contesto normativo regionale di riferimento, ovvero la Regione Basilicata, e le norme regionali censurate. Premesso quanto sopra, alla domanda se le istanze di autorizzazione di impianti di questo tipo sono da considerare improcedibili in quanto non conformi al piano regionale, si darà una risposta negativa, non essendo codificata nel quadro sopra descritto una previsione espressa di improcedibilità. Resta inteso, e finisco, come ben delineato in premessa, che ogni valutazione in ordine all'accoglimento o meno di un'istanza di rilascio di autorizzazione di questo genere potrà essere operata nel concreto solo a fronte di un procedimento amministrativo regolarmente avviato. Grazie. Grazie. Consigliere Sergo. Sì, grazie Presidente. Ma Assessore, è difficile dichiararsi soddisfatti della risposta laddove lei, invece di prenderla, diciamo, come questione di principio, vuole entrare nel merito delle singole procedure. Se noi entriamo nel merito delle singole procedure, lei ci rimanda ai tecnici che devono decidere e non vuole entrare nel merito delle singole procedure perché dice che non è sua responsabilità. Io le ho, e praticamente l'unica cosa che si capisce e si comprende dalla sua diciamo, risposta è che noi abbiamo un piano che dal 2016 ci dice di evitare la movimentazione di rifiuti, quello che a lei piace chiamare traffico transfrontaliero per quanto riguarda i carburanti avviene ogni giorno per quanto riguarda i rifiuti grazie alle decisioni prese da questa amministrazione regionale e che continueremo a prendere per un solo motivo, perché ovviamente quest'Aula, questa Assemblea, questa Giunta, a seguito di quel piano approvato, l'ha detto lei, non ha mai approvato una norma che renda improcedibile, quindi non si arriva neanche alla conferenza dei servizi, è improcedibile, vuol dire che non si va avanti. Se qualcosa è improcedibile non viene neanche incardinato il procedimento e ovviamente la Regione Basilicata ha fatto questa scelta, il governo, non so neanche che governo fosse, non mi interessa, il governo gliel'ha impugnata, la Corte Costituzionale ha dato ragione alla Regione Basilicata, perché c'è il principio di prossimità e vale anche per i rifiuti speciali e loro ce l'hanno anche per i rifiuti speciali contenenti amianto, cioè proprio nello specifico. Poi se vuole entrare nel merito dei singoli impianti, io le posso fare una serie e una sfilza di impianti che o sono stati autorizzati o hanno chiesto l'autorizzazione al trattamento di rifiuti speciali, urbani, differenziati, indifferenziati di tutti i tipi, che prevedono espressamente o il trattamento in Friuli Venezia Giulia e lo smaltimento fuori regione o all'incontrario il trattamento in Friuli Venezia Giulia provenendo da fonti regioni e anche lo smaltimento poi. Quindi, chiaramente, da lei mi sarei aspettato, sì, è vero, c'è questa sentenza della Corte Costituzionale, noi abbiamo lo strumento per dire di no a questi impianti, perché creano quel traffico di rifiuti che noi vogliamo combattere. Questo mi sarei aspettato da parte sua, non addirittura una risposta negativa che di fatto va contro la Corte Costituzionale dicendo che lì si sono espressi solo per la Regione Basilicata. Faccia capire, abbiamo leggi diverse dal punto di vista regionali tra la Basilicata e il Friuli Venezia Giulia? Abbiamo piani di gestione semmai diversi, ma vanno nella stessa direzione, perché la stessa direzione è prevista
dal testo unico dell'ambiente, quindi non può esserci differenza da questo punto di vista. Come al solito, mi dispiace, fa piacere che a parlare di rifiuti ci sia qualcuno in quest'Aula e ogni tanto ricordi che ci sono dei problemi fuori legati anche a questo settore. Grazie.